calma fermate legalo pie legalo lega lega legalo ma che fai un cazzo? quella di la quella di la lì dove sta quella persona lì mi abbasta poco però ci sta la bandella pure per dire la la bandella è stata da meno la bandella sta da meno la bandella sta da più la bandella sta a più non ho visto io dietro non ci metto perché faccio il muso lì poi dopo regalatiam la bandella Aspetta, aspetta, non hai un legati, legati. In cima. Bravo! A bandella! A bandella! A bandella sopra! Sta più su! Non ci arrivi, non ci arrivi! Allunga! Eccola! A bandella! A bandella! A bandella! A bandella! Aqui! A bandella! A bandella! A bandella! A bandella! È passato! Basta! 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 Amo in avianza! Amo in avianza! Vai, vai! Bravo! Fai una manovra! Fai una manovra! Basta! Basta! Vai! Botta! Non sta in piedi queste gomme. Ma dai! No, ma non è che sono finite, che... Non è che non ti stai... Non è che non è che... Perché se pulisce, se sgassi, si pulisce. E lo cambiamo, no? Lascio aperti, lascio aperti! Ci vuole! Sì! No, ma hai visto che ti sarò fatto io, perché... Il primo è il mini, qua su... Ma dovrò pulire i gomme, se no... Io questo da terzo... C'è la pianta qui, entro no? Ci sta la pianta e... Sì, vai! Sì! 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 Su 25-26 minuti, e poi 27... Sì! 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 Robi! Robi!